loro sono qua. Ah, quindi è un Purtroppo. concept questo qui, continua questo, perché infatti molti si chiedevano, noi siamo qua su di te, cioè era un testo abbastanza, comunque poi avremo modo magari di fare un approfondimento, intanto ci godiamo, diciamo, queste prime sensazioni. Questa si chiama Je suis charlatano. Je suis charlatano. Non sempre apro bocca, ma quando lo faccio dico un sacco di cazzate. Al passo coi tempi sono nella fanpage di chi è morto proprio oggi. E anche se poi non ho idea di chi sia, io gli scrivo una poesia. Je suis ciarlatano, ma nessuno lo sa. Basta leggere fra gli hashtag, era un grande mancherà. Je suis ciarlatano e non importa perché i miei post sono sempre più seguiti del web e chiunque non li condividerà un ignorante qualunquista sarà. Al corteo sono sempre in prima fila col megafono a gridare per il diritto all'istruzione. Ho tagliato la lezione. Je suis ciarlatano, ma nessuno lo ha colto. Basta leggere fra gli hashtag, rifacciamo 68. Je suis ciarlatano col forcone in mano, tutti insieme a far casino da Torino a Milano, e chiunque a noi non si unirà un fottuto nichilista sarà. Sono contrario alla croce appesa in aula, ma quando mi sposo tutti in chiesa in pompa magna. Sono favorevole ai matrimoni gay, basta soltanto che non siano figli miei. Vedo l'ora che sia il giorno della memoria, anche se a scuola me ne fregavo della storia. Per me l'8 marzo è una grande festa, ma senza di me la mia donna a casa resta. Resta. Mi scandalizzo quando ammazzano i cani, ma poi odio sti vegani. Son sempre stato socialmente impegnato, ma se gioca il campionato. Je suis ciarlatano, ora capisci perché sulla massa farai colpo se tu sei come me. Je suis ciarlatano e questo è il mio motto, anche se sotto sotto me ne fotto e chiunque come me non farà. Nessun cane poi se lo cagherà. Tu vuoi fare ciarlatano, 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 Ciarlatano! vuoi fare ciarlatano, ciarlatano. Oh, Ipocrita! sei un fascista, Comunista del comunista. cazzo! Vergognati! Mangiatore di bambini! Ipocrita! Ciarlatano. Ipocrita, sei un venduto! Se vuoi fare ciarlatano, Pentastellato! ciarlatano. Antivaccinista! Salvate i bambini! Salvateli! Hai fame? Ho già mangiato. Ah, avevo un bambino per te, scusa. Je suis ciarlatano, viene in francese, un inedito dei
Magisteri che abbiamo qui in realtà con un album nuovo e già ci propongono un inedito di quello dopo. Questa è una cosa proprio, siete in una fase creativa furibonda proprio, assai, riuscite assai. a mettere da parte i pezzi praticamente, è un bel periodo. E il prossimo brano invece immagino che faccia parte del disco, è quello che chiude il disco. Attenzione. Un brano decisamente diverso, un sogno. Parla di un sogno. Questo invece era un po' più ironico, quello che abbiamo sentito era un po' più sull'attualità. Esatto, questo è più onirico, più diventate da goderselo così. Più surreale, quindi più surreale. Benissimo. Devi aspettare 2 secondi che la chitarra deve essere invece realmente attaccata. Eccola qua. E ti affaccia alla finestra come una stella che non sa. Divinità greche che svolazzano e vanno al bar. Vieni da un mondo di cristalli dove rubi, corri e scappi sulle palme. Il film di questa sera è un'avventura per pochi scout. Balli il tango con un orso ammaestrato da tuo papà. D'improvviso ti ritrovi sopra un palco come una star. Se cammini in fondo al mare coi capelli del colore del corallo, rischi sempre di incontrare qualche tigre del Punjab. Scendi sulle scale, apri la seconda porta a destra. Non prendere valigie o medicine, solo il cuore e un po' di testa. Sognati, sognati, e così ti vedrai e capirai. Ma vibrano le tende tutte in coro e chissà di che colore sono gli occhi verdi di Sua Maestà. D'improvviso un senatore si traveste da pittore di farfalle, butta all'aria tutti i fogli e si nasconde a Cinecittà. Mettiti al volante, prendi la seconda uscita a destra. Non devi aver paura di sbagliare, vedrai sarà una festa. Sognati, sognati, e così ti vedrai e capirai. Sognati, sognati, e così ti vedrai e capirai.
Grazie.